Giambattista Ganzerli Non so se so amare. Non so se so amare, ma lo vivo. Fatto di certezze che scivolano, di labbra che assaporano, di sguardi che si incrociano. Respiri che riempiono silenzi, poi un gemito quando ne penetri la sua essenza, un abbraccio quando ti perdi in esso, non so se so amare. Ma ne respiro la presenza, facendo vibrare il mio corpo, dandogli una forma immensa.